Quali sono le belle parole? Come dire a una donna queste cose? Solo in una canzone squallida trascritta dal roverendo. Però perché è vero, cioè tu ti accorgi comunque se lei ti ama dal fatto che comunque il Simin John se... Ciao Davidone, ti ho visto. Il Simin John se... è un turgidiz. Se... io... se... io... ok. Però questo qua, aveva scoperto che la moglie non era più innamorata di lui e c'è un preludio alla canzone dello String John perché l'ha capito proprio dal Simin John e fa così. Quando metti il dentifricio sui capezzoli... perché il dentifricio? È una fredda sensazione che li rende turgidi. Ah, il sado fa esapposta. E ti vieni a sdraiare qui accanto a me. Io che credevo di essere l'unico a decitarti lì. Ma non è così. Infatti gli assaggio sento un sapore di menta e tu camuffi dicendo Tesoro guarda che non è il capezzolo quello che stai ciucciando È buio e tu stai ciucciando solo il porro che ho qui tra le labbra e il mento E senti il sapore di merda perché ho appena fatto il colluttorio Ma lui non ci credette perché lei non si eccitava più per lui. Gli cantò La Sanson dello String John Con la partecipazione alla fine della canzone di Giulio Iglesias Andiamo, amici! Me fa commover, sto piangendo di sudor, dalla fruente Io e il nemico Pablo, se il fuoco di Marsilia Infocabamo il pueblo della Spagna alla Bastilla Io giovine garzón, sardò d'esportazione Vivevo in via Rotedas, nisso, borghi di León Lui suonava mucho bene la guitarra espagnola E se semenava il penne ne riempiva una carriola Io già cantavo bene anni in ora e cucumeo Dicevano a me misciarti che tengo una boccia gruguleo Je suis le chanson dello String John Una porrimi una ditta che ti emozio il siming John Je suis le chanson dello String John Oh la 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 Je suis le chanson dello String John A porrimi una ditta che ti emozio il siming John E canta con noi tutto il grigone E fa semplicemente così la canzone Oh la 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 Fu così per caso che ci incontrammo un giorno Avevo speso tutti i soldi e non sapevo più come fare ritorno a casa Ma ecco che la fortuna mucho me basa Da lontano vedo arrivar e il Pablo cavalcar un toro Froscios al quale mancava un corno L'aveva staccato da testa e poi messo l'inculo per obliterarle l'andata al ritorno Del viaggio tornava la sua Marsiglia Armato di guitarra la suonava meraviglia Allora io provai a cantare in una certa lingua spagnola E lui mi si avvicinò e mi chiese Avevo fatto una certa cazzo di scuola di canto E mi disse Mezzaga ma lo sai che tu sei uno schianto Fu così che decidemmo Di mettere su un duetto che sposasse bene francese e spagnolo Dentro lo stesso letto Oh la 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 Ci aiuta con la voce e tutto il cricone Andiamo Cadavamo l'amore quello più arrapante Che fa alzartare la biscia oltre all'elastico delle mutande E le labbra di donna che sta sotto con noi volevano baciare Le tette mutuose di donne virtuose noi volevano scalare Ma sebbene il gran successo ci aveva cavato la testa dal cesso Restava inappagata la nostra insassiabile brama di sesso E io col fesso di Pablo Escobar Volemos ma ci avevamo il pesce lesso Fu io adesso la mena che manco più ci arrapamos E poi noi stanchi già faccio il toro Inventammo famuccio chanson Che parte dal corazon dello stringion Ovvero dello simingion E lasciandemos alla sgonzella Che s'ha faccia dello balcone Andiamo Je suis le chanson dello stringion A por in me una dita che te muscio il simingion Je suis le chanson Tutto il cricone Andiamo De più Nel cui l'estandron dello stringion Cantiamo tutti quanti il simingion Se si bondi poter du po' Cantiamo tutti quanti la chanson dello stringion Come on adesso Arrivato il momento di Julio Iglesias Io ho rotto una corda Come al solito L'inizio del spettacolo ci vuole sempre Julio Iglesias L'inizio del spettacolo ci vuole sempre